Tra residenti che protestano e amministratori che storcono il naso, il divertimento sta stretto a Mirano e così il Summer Festival da un pezzo si sta guardando intorno. La prima uscita fuori sede è nella vicina Spinea, con una breve ma intensa trasferta, tre giorni di musica, gastronomia e altre amenità. Apertura alla grande venerdì 13 settembre con i beniamini del pubblico veneziano, gli scatenati Rumatera, sabato spazio agli artisti emergenti con il curso al Music Summer Contest e poi domenica 15 settembre oltre Laura, tribute band di Laura Pausini. Per questa edizione ridotta del Summer Festival, oltre all'associazione volare del patron Paolo Favaretto, è coinvolta anche la neonata pro loco di Spinea. L'intenzione loro è quella di creare una sorta di percorso itinerante del Summer Festival. Spinea è la prima tappa individuata, noi siamo stati felici di aderire a questa loro richiesta. Il Summer Festival di Spinea si svolge nell'area del parcheggio alla stazione dei treni. L'ingresso è libero e il meteo sembra dare la benedizione a questa propagine estiva del divertimento.